Ahahahah Minchia Poi ci vuole la videocamera Non chiedi qua, non chiedi qua Non vedo la zettura in me Non zoomare Ma che zoom, ho già tanto se riesco a tenere la telecamera C'è anche il baffalo Ma sono zoom C'è anche il baffalo Ah si? Non so che sto zettura C'è anche il baffalo Umbele, scrivi Il zebrino Guarda che c'è un cazzo Ciao Ragazzi ce ne sono troppe Perdita d'oltre Guarda Sono bellissimi Bellissimi Manguste Sono già dentro Sono già dentro Sono infilate Ma quante erano? Sono andate Tutte dentro Questa è la tana delle manguste Io non avrò ripreso neanche una mangusta Non vedevo che... Ecco lì L'ho vista L'ho vista